Benvenuti sul mio canale. Oggi vi propongo questo giacchino semplice semplice però molto raffinato nel suo stile. Vuoi per il colore, ho scelto questa tonalità di panna che è veramente molto delicata e la trovo davvero molto elegante. E vuoi per il taglio perché comunque è un taglio classico. È un progetto top down, ho voluto fare degli aumenti un po' particolari e questo alternarsi di ventaglietti, che poi ho rifinito la manica con questo punto che ho voluto tenere volutamente corta, però voi potete decidere la lunghezza che volete. E ho voluto mantenere questo punto per abbinarla al sottogiacca Crystal. Che dire, è davvero un lavoro semplice, alla portata di tutti, basta seguire bene le istruzioni. Per quel che riguarda il consumo del filato, ve lo dirò a fine video. Ora vi lascio al materiale occorrente. Vi anticipo che non ho messo nel materiale occorrente i bottoni perché ho deciso di metterli all'ultimo momento, quindi i bottoni sono facoltativi. Detto questo, vi lascio appunto il materiale occorrente alla spiegazione dell'esecuzione della giacchina. Per questo progetto andrò ad usare il cotone fiocco della Tre Sfere in questa bellissima variante panna perché voglio abbinarlo al sottogiacca Crystal. Dopodiché avremo bisogno di un uncinetto. Io ho usato il 3,5, un metro da sarta e un paio di forbici. Prima di procedere alla lavorazione vi faccio vedere come ho iniziato il lavoro. Questo progetto è un progetto top down, quindi noi inizieremo dal collo. E sono partita montando 62 catenelle per un totale di circa 34 centimetri che ho diviso in questa maniera. 2 catenelle saranno le due metà davanti, che dopo costruiremo giro dopo giro, fino a raggiungere la larghezza che ci serve. 4 saranno i punti degli aumenti, quindi ho fatto 62 meno 2 fa 60, meno 4 fa 56, che ho diviso in questa maniera. 14 e 14 saranno le nostre maniche e 28 il dietro, che a sua volta, siccome avremo uno spazio di 2 catenelle tra l'aumento e il tratto di punti, ho diviso ancora in questa maniera. Il lato corto, essendo 14 punti, ho lavorato 2 catenelle e ho saltato 2 catenelle di base. Dopodiché ho fatto 10 punti alti, 2 catenelle e ho saltato 2 catenelle di base per un totale di 14 e dopodiché sia prima che dopo questi 14 punti avremo l'aumento. Mentre per il lato lungo ho lavorato alla stessa maniera, 2 catenelle, 24 punti alti e 2 catenelle, dopodiché ovviamente l'aumento che abbiamo fatto in precedenza lo andremo a fare anche alla fine del lato. E l'altra spalla ho lavorato come lato corto uguale all'altro, dopodiché abbiamo finito con l'aumento e il punto. Detto questo, vi lascio magari la schermata così almeno ve la salvate. Andiamo a realizzare il nostro progetto. Ho montato le mie 62 catenelle alle quali ne aggiungo una per poter tornare indietro. Fatta la catenella aggiuntiva, entro nella numero 2 partendo dall'uncinetto e vado a realizzare un punto basso, dopodiché prendo la costina di sinistra e faccio un altro punto basso. Questo per me sarà il mio primo punto alto. Dopodiché vado nella catenella successiva e realizzo subito un aumento che sarà di un punto alto, 2 catenelle, prendo il filo ed entro nella stessa catenella di base e faccio un altro punto alto. Così ho realizzato il mio primo aumento. Aggiungo 2 catenelle di separazione, ne salto 2 di base, 1, 2, entro nella terza, faccio un punto alto, dopodiché vado a fare gli altri 9 punti alti per un totale di 10, come vi ho spiegato prima.
Questi ovviamente sono i miei calcoli con questo filato, questo uncinetto. Voi se utilizzerete un filato più sottile con un uncinetto più piccolo o un filato più grosso con un uncinetto più grande, ovviamente cambieranno i numeri, però le 2 catenelle resteranno sempre. Fatti i miei 10 punti alti, ne aggiungo 2 di separazione, ne salto 2 di base, entro nella terza e vado a fare l'aumento di un punto alto, 2 catenelle e un punto alto nella stessa catenella di base. Dopodiché aggiungo 2 punti alti, prendo il filo, dopodiché aggiungo 2 catenelle, prendo il filo, salto 2 catenelle di base, entro nella terza e faccio un punto alto. Dopodiché, questo è il lato lungo, ne farò altri 23. Ci vediamo quando sono arrivata alla fine di tutti i punti alti. Fatti i miei 24 punti alti, vado ad aggiungere le 2 catenelle, prendo il filo, conto 2 catenelle di base, entro nella terza e vado a farmi il mio aumento. Quindi punto alto, 2 catenelle, un punto alto nello stesso punto di base, aggiungo le mie 2 catenelle, prendo il filo, entro nella terza e vado a fare quello che ho fatto nel primo lato, cioè 10 punti alti. Ovviamente un punto su ogni catenella di base. Fatti i miei 10 punti alti, ne aggiungo 2 di separazione, prendo il filo, entro nella terza catenella utile, vado a fare l'aumento, punto alto, 2 catenelle e punto alto. Dopodiché riprendo il filo, entro nell'ultima catenella disponibile e vado a lavorare l'ultimo punto alto. E abbiamo dato l'impostazione al nostro sprone. Quindi qui abbiamo realizzato i 2 davanti che man mano cresceranno, gli aumenti 1, 2, 3 e 4, le maniche e il dietro. Ora vediamo come andare avanti. Giro il mio lavoro, vado a fare il mio primo punto alto, che nel mio caso è punto basso su punto basso, e qui nel primo punto facciamo un aumento, quindi rientro nello stesso punto di base e faccio un aumento. Questo è un aumento che faremo sia a inizio giro che a fine giro, che sarà quello che determinerà la nostra scollatura, siccome è un giacchino con una scollatura a V. Arrivata a questo punto aggiungo una catenella, entro direttamente nell'aumento e in questo giro il nostro aumento sarà formato da 5 punti alti nello stesso archetto di base. Perché alterneremo un punto V e un ventaglietto di 5 punti alti per tutta la serie di aumenti. Dopodiché aggiungo 2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nello spazio formato dalle 2 catenelle e faccio 2 punti alti. Quindi per tutto il tratto lavoreremo punto su punto, a punto alto. Arrivati a questo punto mi trovo con lo spazio formato da 2 catenelle e vado a farci 2 punti alti. In pratica dobbiamo lavorare punti così come li troviamo. Aggiungo 2 catenelle di separazione, qui l'aumento, entro e ci faccio 5 punti alti.
aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nello spazio formato dalle 2 catenelle, lavoro 2 punti alti, dopodiché vado a lavorare punto su punto tutti i punti disponibili e dove ho lo spazio formato dalle 2 catenelle vado a lavorare altri 2 punti alti. Ci vediamo quando sono arrivata qua. Arrivata prima dell'aumento, quindi ho fatto anche i miei 2 punti alti nello spazio delle 2 catenelle, aggiungo le mie 2 catenelle di separazione, entro proprio nell'aumento, vado a lavorare i miei 5 punti alti, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nello spazio successivo, lavoro i miei 2 punti alti, dopodiché lavoro punto su punto e lavoro i 2 punti qua nelle 2 catenelle. Ci vediamo quando sono arrivata qui. Ho lavorato tutti i punti alti, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nell'aumento e mi faccio i miei 5 punti alti. Aggiungo una catenella di separazione, entro nell'ultimo punto utile e vado a lavorare 2 punti alti. E questo è come si presenta il lavoro al secondo giro. Abbiamo gli aumenti ben definiti, qui piano piano li stiamo andando a costruire e si comincia a vedere che cresce davanti. Ora andiamo a fare il prossimo giro. Quindi ci alziamo con il sostituto del nostro primo punto alto, dopodiché rientriamo nello stesso punto di base. Praticamente iniziamo con 2 punti alti nello stesso punto di base, dopodiché entro nel punto alto successivo, faccio un punto alto, 2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nel punto numero 3 del ventaglietto dei 5 punti alti, quindi 1, 2 e 3. E vado a fare un punto alto, 2 catenelle e un punto alto ancora nello stesso punto di base. Aggiungo 2 catenelle di separazione e riprendo il lavoro come negli altri giri, quindi entro nello spazio formato dalle 2 catenelle e faccio 2 punti alti, vado a lavorare punto su punto tutti i punti alti disponibili, dopodiché come nel giro scorso entro qui, faccio 2 punti alti, entro in questo spazio 2 catenelle, faccio 2 punti alti, poi ci vediamo quando sono arrivata qua. Sono arrivata qui con i punti alti, quindi in prossimità del ventaglietto di 5 punti, vado a fare 2 catenelle di separazione, mi infilo nel punto centrale, il numero 3, e faccio il mio aumento punto alto, 2 catenelle e punto alto nello stesso punto di base. Dopodiché aggiungo le mie 2 catenelle di separazione, entro nello spazio che ho subito dopo, mi faccio i miei 2 punti alti, poi lavoro punto su punto, così come abbiamo fatto nel giro precedente, fino ad arrivare qua. Ci vediamo quando sono arrivata qua. Sono arrivata alla fine dei punti alti, ho lavorato anche gli ultimi 2 nelle 2 catenelle, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nel punto numero 3 del ventaglietto, faccio punto alto, 2 catenelle e punto alto. Aggiungo altre 2 catenelle di separazione, mi infilo nello spazio formato dalle 2 catenelle e vado a lavorare 2 punti alti e proseguo fino a qui. Ci vediamo quando sono arrivata qui. Sono arrivata alla fine del mio tratto, aggiungo 2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nel punto numero 3 del ventaglietto e faccio l'aumento, un punto alto, 2 catenelle e un altro punto alto, dopodiché aggiungo le 2 catenelle di base, vado dentro il primo punto alto, salto la catenella, entro nel penultimo punto alto
del giro praticamente faccio un punto alto, dopodiché entro nell'ultimo punto alto e ne lavoro due nello stesso punto di base. In questo modo abbiamo costruito lo stesso aumento, quello delle spalle, l'abbiamo fatto diventare uguale a questo qui. Ora ripartiamo. Quindi ho rivoltato il mio lavoro, vado a fare il mio aumento, quello che serve per fare lo scollo a V, quindi 2 punti alti nello stesso punto di base. Dopodiché lavoro i punti così come li trovo, un punto alto su punto alto, un punto alto su punto alto. Qui ho lo spazio delle 2 catenelle, lavoro i 2 punti alti. Ops. Aggiungo 2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nel punto V dell'aumento e vado a fare 5 punti alti. Aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nelle 2 catenelle, faccio 2 punti alti, dopodiché lavoro tutti i punti alti fino a qui e ci vediamo quando arrivo qui. Sono arrivata fino allo spazio delle 2 catenelle dove ho lavorato 2 punti alti, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nel punto V e vado a lavorare i miei 5 punti alti. Poi praticamente ripetiamo la stessa operazione per tutto il giro. Quindi una volta lavorati i miei 5 punti alti farò 2 catenelle di separazione, poi lavoro punti alti da qui a qui, quindi 2 punti alti nello spazio di 2 catenelle, tutti i punti punto su punto, 2 punti alti nello spazio di 2 catenelle. Dopodiché faccio 2 catenelle di separazione, lavoro il ventaglietto e ripeto l'operazione che abbiamo fatto di qua anche da questa parte. Ci vediamo quando arrivo qui, che vediamo come finire il giro. Sono arrivata alla fine del tratto della manica, quindi vado ad aggiungere le mie 2 catenelle di separazione, vado a lavorare i miei 5 punti alti nel V del giro precedente, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nello spazio formato dalle 2 catenelle, lavoro 2 punti alti, lavoro il punto successivo con un punto alto, quello dopo ancora un altro punto alto, nell'ultimo punto utile ne lavoro 2 nello stesso punto. Ed ecco il lavoro che stiamo ottenendo. Facciamo ancora un paio di giri insieme, dopodiché sarà tutto uguale fino al raggiungimento dello scalfo della manica. È praticamente come si lavorano tutti i top down. Ho girato il mio lavoro, parto con l'aumento, quello che andrà a definire la forma del collo, quindi quello che va a sostituire il mio primo punto alto. Io faccio punto basso su punto basso, però voi se siete abituati con le 3 catenelle, 2 catenelle, punto basso, 2 catenelle, fate come siete più abituati. Sappiate che però bisogna rientrare nel primo punto con un punto alto perché ne dobbiamo avere un totale di 2. Dopodiché lavoro punto su punto. Arrivo alle 2 catenelle, faccio 2 punti alti, aggiungo 2 catenelle e andiamo a preparare per il ventaglietto. Quindi andiamo a fare un punto V nel terzo punto utile, quindi 1, 2, 3, punto alto, 2 catenelle, punto alto.
dopodiché 2 catenelle, entro nello spazio subito dopo il ventaglietto dei 5 punti, faccio 2 punti alti, vado a lavorare a punti alti. Questo giro lo faremo così: punti alti, punto su punto, 2 punti alti, al centro del ventaglietto faremo un punto V e faremo tutti i lati allo stesso modo. Sono arrivata prima dell'aumento, ho lavorato anche nello spazio delle 2 catenelle, vado ad aggiungere le 2 catenelle di separazione, mi faccio il mio aumento, quindi punto alto, 2 catenelle, punto alto, aggiungo le 2 catenelle di separazione, vado a lavorare punto su punto, quindi entro nello spazio delle 2 catenelle, faccio i miei 2 punti alti, quindi vado a lavorare punto su punto i punti del giro sottostante e all'ultimo faccio un aumento, quindi ne lavoro 2 nell'ultimo punto utile. Arrivati a questo punto si comincia davvero a vedere che crescono i 2 davanti, le 2 metà davanti, e si comincia a vedere anche la decorazione che abbiamo messo come aumento. Ora riparto, quindi partiamo con 2 punti nello stesso punto di base, lavoriamo i punti così come li troviamo. Arrivato nello spazio delle 2 catenelle, lavoro 2 punti alti, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nel punto V, faccio il mio ventaglietto di 5 punti alti, due catenelle di separazione, entro nello spazio formato dalle 2 catenelle, lavoro 2 punti alti e via via vado a lavorare come abbiamo lavorato gli altri giri e ci vediamo quando arrivo qui. Sono arrivata prima dell'ultimo aumento, quello del raglan, quindi faccio i miei 2 punti alti nelle 2 catenelle di separazione, entro nel V, mi faccio il mio bel ventaglietto di 5 punti alti, due catenelle di separazione, entro nello spazio formato dalle 2 catenelle, vado a lavorare 2 punti alti, dopodiché lavoro punto su punto, arrivo all'ultimo punto, quello che genera il davanti e lo scollo, e lì ne lavoro 2 punti nello stesso punto di base. Qui c'è l'ultimo, entro e lavoro gli ultimi 2, 1, rientro, 2. E arrivati a questo punto siamo in questa situazione. Qui le 2 metà davanti continuano a crescere, come sta crescendo del resto tutto il lavoro. Si vedono bene gli aumenti e adesso tutti i giri si ripetono fino a che arriviamo alla misura che ci serve. Ci vediamo per chiudere il raglan. Ho lavorato il mio sprone
e penso di essere arrivata alla misura che mi serve. Guardate che belli che sono gli aumenti fatti in questa maniera. Quindi vado a ripiegarlo e vado a misurare. E sono arrivata a 48 cm di semicirconferenza, 19 cm di scalfo manica, e vado a chiudere i due davanti. Le due metà davanti combaciano perfettamente. L'unica accortezza che dovete avere è che se avete bisogno di più centimetri potete andare a fare più aumenti finché coprite i centimetri che vi mancano. Magari se avete il seno piuttosto portante, piuttosto che crescere da tutte le parti, potete fare più aumenti sul davanti in modo che si possano sormontare. Se invece avete bisogno di una taglia più grande, andate avanti a lavorare ancora lo sprone da tutti e quattro i lati finché arrivate alla vostra semicirconferenza. Una volta chiuso il raglan, andate avanti a lavorare normalmente. Dopodiché se vi trovate in una situazione che il giro manica è troppo largo, non farete altro che cucire il pezzettino di troppo. Esempio, se avete bisogno di uno scalfo manica di 20 cm, voi però ne avete 25, andrete a chiudere i 5 cm cucendo in modo che la manica sia giusta per voi e non si noterà praticamente niente perché la cucitura resterà nel sottomanica. Detto questo, vado a riprendere il mio lavoro, andrò a iniziare il giro con l'ultimo aumento per me, quindi entro nel primo punto e vado a farmi l'aumento, punto basso su punto basso sarà il mio primo punto di lavorazione, entro e faccio il secondo punto che è l'aumento, vado a lavorare a punti alti finché arrivo al prossimo aumento e sono arrivata in prossimità dell'aumento. Io ho il punto V. Se voi doveste avere il ventaglietto non farete altro che entrare al centro e unire il raglan. Quindi io farò così, visto col punto V entro, faccio un punto alto, rientro, faccio un punto alto chiuso a metà, vado a prendere l'altro angolo, entro nell'altro angolo, ricordiamoci che le 2 catenelle fanno parte del lato, quindi se abbiamo il punto V dobbiamo entrare al centro del punto V. Faccio un altro punto alto chiuso a metà e poi dopo li chiudo tutti insieme. Dopodiché entro e faccio un altro punto alto. Questo in base anche al tipo di semicirconferenza che avete, in base anche all'indosso che avete. Se avete bisogno di un centimetrino in più fate questa lavorazione. Se invece non avete bisogno di centimetri in più, non farete altro che sovrapporre, praticamente lavorate il lato, entrate, prendete i 2 archetti insieme e poi dopo lavorate l'altro lato. In questo non vi verranno centimetri in più. Dunque, arrivati a questo punto, ho collegato i miei 2 angoli, vado a lavorare questo lato normalmente e farò lo stesso lavoro nell'angolo opposto. E sono arrivata al prossimo angolo, quindi vado a finire. E possiamo fare appunto, adesso vi faccio vedere, io ho realizzato questa chiusura, punto alto, mezzo punto alto, vado a prendere l'altro, rientro, faccio il mio mezzo punto alto e chiudo e faccio il punto alto. Ho fatto questo tipo di chiusura, però voi potete fare in questa maniera, sovrapporre tutti e 2 gli angoli, entrare, farci un punto alto. In questo modo non aggiungete più nessun centimetro. Io vado a rifare la chiusura come ho fatto dall'altra parte. Dopodiché continuerò a lavorare a punti alti finché arrivo alla fine dell'ultimo tratto.
Ho terminato la chiusura del mio raglan, ora andrò a lavorare senza più aumentare a righe di andata e ritorno finché non raggiungo la lunghezza che mi serve. Una cosa ci tenevo a precisare: qualora voi aveste bisogno di davanti un po' più larghi per compensare magari uno seno abbondante, tenete presente che più aumentate, più la scollatura diventerà profonda. Semplicemente tenete presente questo. Ho concluso il mio giacchino, ho lavorato per altri 34 centimetri che con i 19 dello scalfo manica fa 53 e mi fermo qui. Ora andremo a ricavare la manichina. Quindi prendo il mio giacchino, lo tengo dal diritto, per diritto intendo il diritto dei ventaglietti che abbiamo fatto nell'aumento, e vado a ripassare la manica a punti alti, tenendo in considerazione che il punto che andremo ad eseguire dopo avrà bisogno di un multiplo di 8, quindi dobbiamo arrivare ad avere un numero di maglie corrispondente a un multiplo di 8, quindi in base alla situazione che vi trovate dovrete mettere degli aumenti o fare delle diminuzioni. Quindi entro in un punto qualsiasi, in questo caso faccio punto basso e 2 catenelle, tanto nel sottomanica non si vedrebbe niente, e vado a ripassare i punti fino a lavorare tutto lo scalfo della manica, e dopodiché andremo a controllare se corrisponderanno a un multiplo di 8. Ho ripassato il mio giro manica di punti alti e ne ho 80, quindi adesso vado a chiudermi con un punto bassissimo. Cosa faccio? Salgo con 3 catenelle che saranno il mio primo punto alto, ne aggiungo 2 di separazione, entro nello stesso punto di base e faccio un punto alto, e ho ottenuto un punto V, praticamente lo stesso punto del sottogiacca crystal, solo che al posto di lavorarlo in linea lo lavoreremo in tondo. Nel sottogiacca crystal abbiamo usato un multiplo di 8 più 5, lavorandolo in tondo i 5 in più non servono, quindi ci servirà soltanto un multiplo di 8. Detto questo, prendo il filo, conto 1, 2, 3, entro nel quarto punto utile e vado a fare un punto V, punto alto, 2 catenelle e punto alto nello stesso punto di base. Prendo il filo, 1, 2, 3, entro nel quarto punto utile e vado a fare un punto V, punto alto, 2 catenelle e punto alto nello stesso punto di base. 1, 2, 3, entro nel quarto e faccio il mio punto alto, 2 catenelle e punto alto nello stesso punto di base. Lavoreremo tutto il giro in questa maniera. Ci vediamo alla chiusura del giro. Ho lavorato il mio punto V e a questo punto vado a chiudermi sulla terza catenella partendo dal basso dell'inizio giro. Entro con un punto bassissimo nello spazio creato tra le 2 catenelle, salgo con le catenelle, dopodiché vado a lavorare altri 4 punti alti per un totale di 5, comprese le catenelle iniziali. Fatto il mio gruppetto di 5 punti alti, entro nel punto V successivo e lavoro punto V, punto alto, 2 catenelle e punto alto. Fatto il mio punto V, entro in quello successivo e lavoro un ventaglietto di 5 punti alti. Praticamente dovremo alternarci col punto V e i ventaglietti. Quindi fatti i miei 5 ventaglietti, prendo il filo, entro nello spazio successivo, vado a lavorare punto alto, 2 catenelle e punto alto. Dopodiché prendo il filo, entro nel prossimo punto V e lavoro un ventaglietto di 5 punti alti. Lavoro in questa maniera fino alla fine del giro. Ci vediamo quando andrò a chiudere.
Sono arrivata alla fine del giro, vedete, abbiamo iniziato con un ventaglietto e finito con un punto V. Dovrà andare tutto ad alternarsi così e chiudo con un punto bassissimo. Dopodiché cammino al terzo punto utile, quello centrale del ventaglietto, salgo con le mie catenelle, ne aggiungo 2 di separazione, entro nello stesso punto di base, vado a fare il mio punto via, riprendo il motivo del primo giro, quindi punto alto, 2 catenelle dentro il punto V, prendo il filo, entro nel terzo punto utile, faccio punto alto, 2 catenelle, rientro nello stesso punto di base e faccio il mio punto alto, vado nello spazio formato dalle 2 catenelle e vado a fare punto alto, 2 catenelle, mi sposto al centro del ventaglietto, quindi al terzo punto utile, e faccio il mio punto alto, 2 catenelle, punto alto nello stesso punto di base. Andremo a lavorare tutto il giro in questa maniera, dopodiché ripetiamo il giro di ventaglietti alternati a punti V. Io credo che lavorerò per 3 motivi consecutivi. Ci vediamo quando ho finito di lavorare la manica. Sono arrivata alla fine. Vado a chiudere con un punto bassissimo, faccio un nodino di sicurezza e vado a tagliare il filo. Ho fatto la mia manichina abbastanza corta perché questo giacchino mi serve giusto come coprispalle, non come golfino, quindi l'ho tenuta così. Ora vado a ripetere l'operazione anche dall'altra parte, ci vediamo quando ho finito. Ed ecco la giacchina finita. All'ultimo momento ho deciso di mettere 3 bottoncini per chiuderla e comunque per richiamare il sottogiacca Crystal. È davvero un lavoro molto semplice perché comunque la giacchina viene eseguita completamente a punto alto. La particolarità sono questi aumenti e questo motivo sulla manichina, ma è davvero un lavoro alla portata di tutti. Per quel che riguarda il consumo di filato, io ho realizzato una taglia SM e ho usato circa 280 grammi di filato, considerando che i gomitoli di questo cotone sono di 50 grammi l'uno, ne ho usati qualcosina di più di 5,5, poco meno di 6. E adesso andiamo a vedere la giacchina sul manichino e la vedremo anche abbinata al nostro sottogiacca. E con oggi il video è finito. Spero tanto di avervi dato un'idea in più e se volete fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se vi è piaciuto il video lasciatemi un like e condividete. Inoltre vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto ed attivare la campanellina che vi avviserà per ogni novità che pubblicherò. Nel box informazioni, tra l'altro, vi lascio il link di tutti i miei social. Se volete, vi aspetto anche lì. Ciao a tutti e al prossimo video.